In compagnia di Martin Ginestar, allenatore del Montecco Precalcino, altri 3 punti in saccoccia, una buona prestazione, forse un primo tempo un po' bloccato, poi nel secondo avete preso gli spazi giusti e avete colpito il Trissino. Sì, bueno, prima buonasera a tutti, complimenti al Trissino perché penso che ha fatto una bella partita, sappiamo noi che è una squadra giovane che sicuro che corre in tutta la partita e bueno, noi il primo tempo veramente che penso che 2 rigori, uno poi che sì, l'altro non credo, però va bene, l'arbitro, il fischio ha fatto e nessun problema. Dopo il secondo tempo penso che c'è lo spazio, il nostro gioco, si allena a alto ritmo nostro e bueno, penso che oggi ha fatto bene quasi tutta la squadra che hanno giocato in 10 giocatori oggi, así che bueno, veramente complimenti a mia squadra, veramente che loro lavorano tanto, no? Prossima in partita è contro il Breganze, contro una squadra che punta a tornare in Serie 1. Dopo questa vittoria, con quale testa il Precalcino va a sfidare il Breganze? Sempre che uno vince, sempre la testa en la settimana è alta, no? Però bueno, niente, Breganze è una squadra forte, noi giochiamo, si lavora per giocare, adesso è un altro argentino nostro che oggi l'ha fatto veramente 2 giorni che sta con Italia e pensavo che giocava come su squadra, no? Así que bueno, contentissimo per la vittoria. Sabato prossimo contro Breganze, vediamo che succede, 5 contro 5, una pallina e bueno, chi fa meglio la cosa sicuro che vince, no? Grazie mille. No, grazie a te.